Spider-Man e Goblin Già, Goblin, che te ne pare? Mr. James L'ho inventato da me Oggi questi mostri devono avere un nome Mr. James, Spider-Man Hoffman Sì? Chiama l'ufficio brevetti, deposita il nome Goblin Voglio dieci sense ogni volta che si dice Non è meglio il pericolo verde Spider-Man non ha attaccato la città, stava cercando di salvarla, è una calunnia No che non lo è, ti sbagli di grosso, la calunnia è verbale La stampa è difamazione Lei non si fida di nessuno, ecco il suo problema Mi fido del mio barbiere Ma sai, il suo avvocato, levati dai piedi Che mi faccia causa, si arricchisca come una persona normale È così che questo paese è... Jameson, brutto verbe Chi è il fotografo che fa le fotografie di Spider-Man? Non lo so chi è, la sua roba mi arriva per... Bugiardo! No, lo giuro Il fotografo è l'unico che può condurmi a lui Ma io non lo so chi è Sei proprio inutile, brutto Mettila subito giù, gorilla Parli del diavolo! Spider-Man, lo sapevo che voi due eravate complici, lo fa... Ehi ragazzino, lascia che mamma e papà facciano due chiacchiere, eh? Fai la mamma... Ahahah... Ahahah... Grazie.